Ciao a tutti Siamo in viaggio per la Germania Abbiamo appena passato la frontiera svizzera 40 euro Per il bollino Perché in Svizzera autostrada non si paga il casello Ma si paga per tutto l'anno una volta sola Quindi noi la paghiamo ora Che è il 21 di dicembre E forse la ripaghiamo anche quando torniamo Ok, è già 2016, siamo fortunati Ci mancano ancora 5 ore, 6 ore di viaggio E' già buio E tengo aggiornati, a dopo Ci siamo a casa Faccio da viaggio? Allora ragazzi, siamo in Svizzera Poco dopo Zurigo E adesso avrete il piacere Di scoprire com'è un autogrill svizzero Diverso, direi diverso Intanto date un'occhiata C'è pure Cop, cop E il sentiero per imparare Cosa sulla natura, eh Per fare arrivare Percorso natura Percorso natura Ancora un paio d'ore Due ore e mezzo E siamo arrivati A Schweikheim Germania So freddo ma non troppo Ci saranno 6 gradi, 5 gradi E' estate anche qua Ok, siamo arrivati Ci sono quei Anche dieci marchi Dieci franchi Dieci franchi A Chorale Bells on Bobtail Faking spirits guide What fun it is to ride and sing a sleigh song tonight Oh, what jingle bells, jingle bells, jingle all the way Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh Un po' diverso l'auto grill italiano da quello svizzero No, notevole Aspettate, messa a fuoco Ok, direi che è ottimo I thought I'd take a ride And soon Miss Fanny Bright Was seated by my side The horse was lean and lame This fortune seemed his not He got into a drifted bank And then we got upsani Oh, jingle bells, jingle bells Jingle all the way Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh Cioè, ragazzi, non vorrei dire, ma siamo nei bagni svizzeri, cioè, guardate, vogliamo scherzare? Vogliamo scherzare? Fantastico. Siamo sempre nei bagni svizzeri. Tanto per darvi un'idea, eh. Tanto per darvi un'idea. Eccoci qua. Adesso mi dovreste vedere. Siamo arrivati in Germania. Dai, dai. Ok. Siamo arrivati in Germania, ragazzi. Casa di mia suocera. Ciao. Grazie.